Ehi Bobby, suona quella del cadere dalle scale! Sicuro, Johnny! Polla d'oro! È così bello qui fuori. Già, solo io, te e la luna. Ehi, voi due dovreste baciarvi! Signore, lei è affetto da un brutto caso di... Voce da bebè. Ehi la tartarugamina! Ehi la! Ehi, un po' di videogames? No, amico, tu mi batti sempre. Non dirlo a nessuno! No, amico, li finirai mai, quei muffin? No, perché lavoro la fabbrica dei muffin? Mi chiedo se il mio pony sappia volare. Ed ora, anatre. Stavo per dire la stessa cosa. Sul serio? Certo. Da paura. Siamo così in sincro. Mamma, mamma, guarda, è una tartaruga. Ehi la! Tieni questo. Ti darò un pugno in faccia! Ma è il giorno degli opposti. Oh no! Oh no, io non ti calpesterò! Ehi la! Non sei stufo di essere così random? Neanch'io. No, io non ti calpesterò! No, io non ti calpesterò! No, io non ti calpesterò!